non si, ma non si! bisogna dire una barallaccia in giapponese e poi muoio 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 ma non l'avete fatto dai dai, dai a fuori aspetta, com'era la parola? oi, shi, nare oi, shi, nare oi, shi, nare oi, oi, shi, nare io ve l'ho detto Elisabetta ha riunito Providenza Ciao Siamo a me Ciao A un'altra città Buona Cos'è questo? Per il nuovo Non dice per sé Grazie